Le trote di mare sono assolutamente tra le trote più belle, più divertenti, più interessanti e anche a volte più difficili da andare a pescare. Thank you for flying Ryanair. L'input era stato dato, dovevamo assolutamente fare un viaggio tutti quanti insieme e c'era soltanto da decidere una location. In realtà era tutto praticamente scontato perché c'è un posto in particolare dove Fede c'è già stato, io ho avuto la fortuna di viverci per qualche mese. Questo posto fantastico è l'isola di Finn, un posto che ci ha fatto innamorare follemente, per cui cercavamo soltanto una scusa valida per tornarci. Come è saltato fuori questo viaggio? A giugno mi sposo e giustamente i miei amici di pesca hanno pensato che dovessimo organizzare un addio al celibato che fosse di pesca. La Danimarca è stata una delle prime destinazioni nella quale forse abbiamo fatto viaggi di pesca al di fuori dell'Italia. Con Emanuele ci eravamo stati solamente a riprendere, lui non aveva pescato e quindi andava assolutamente recuperata questa cosa. Con Fabio già ci eravamo stati, con Luca anche, e Matt e Mauri invece proprio non l'avevano mai vista e ci sembrava assolutamente doveroso portarli in quelle flat a caccia di trote, ecco. Per quanto riguarda il freddo, ci sono solo bei ricordi perché ormai l'ho associato a quello che può essere il gusto dell'esplorare, quindi poi vabbè, a livello materiale non lo so, settimane di produzione o di passaggi di lavorazione come stagnolare, resinare, che non sono propriamente legati al viaggio ma hanno contribuito, diciamo. Il viaggio è stato organizzato proprio con l'ottica di pescare e quindi siamo arrivati e la prima cosa che abbiamo fatto è stata praticamente prima di fare il check-in, cioè il check-in è stato proprio una cosa rapidissima di cui non ce ne siamo neanche accorti e subito eravamo in acqua, immersi nel mare del nord a pescare le trote. Comincia? Dai Matt! Siamo pronti, è tutto vero. Fabio è in modalità scimmia. Ha schiacciato gli ardiglioni? Mamma mia che acqua! Ardiglioni schiacciati, spinarello pronto, primo lancio in Danimarca. Ah! Mi sa che era un pesce. Pesce! Pesce! Oh, si comincia! Subito! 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 Quanto siete belle! Quanto siete stupende! Sconvolgenti, di una bellezza sconvolgente! A me qua il vento piace. Quando c'è sto vento un pelino meno di questo, ma un venticello teso che ti fa lanciare bene. Oh, no, alghe. Infatti se senti le alghe quando stai... Questo è un pesce, questo è un pesce, questo è un pesce, subito, a 97 cobite. Oh wow. E sono due, e sono due, e sono due. Bellina lei. No, un secondo volevo farti vedere, un secondo. Maledetta. Matt, fammi fumare. Grande me. Com'è? No, comunque sì.
C'è subito la risposta, come ho cambiato. Grande. Sì. Sì, ma l'ha cercata, sì. Una fotina con la tua prima trota di mare. Appena messo il blueback. Frecina d'argento per me. Che belle che siano. Questa è un po' rosa. Bravo Matt. Grandissimo. Raccontami queste prime ore di pesca. Sì? Quindi ci siamo ritrovati magicamente su quest'isola, la cosiddetta capitale della pesca alla trota di mare. Un'isola che si trova all'imboccatura del Baltico praticamente, dove la salinità del mare cambia molto e soprattutto raggiunge dei picchi molto bassi, specie vicino alla costa, e crea un ambiente perfetto per le trote di mare. Ci troviamo in un posto dove i fiumi sono solitamente molto piccoli, quindi le trote, quando si riproducono e raggiungono una certa taglia, non hanno proprio lo spazio materiale dove vivere, ma nel frattempo, proprio a fianco a questi piccoli fiumetti, c'è un mare intero che brulica di vita. Un posto incredibile, nonostante sia freddo, gelido, il quantitativo di fauna che lo ospita è veramente spaventoso. Quindi le trote prendono in massa e si spostano dai fiumi e vanno in mare, e da là si accrescono finché non raggiungono le dimensioni giuste per la riproduzione, e quindi poi per ritornare all'interno dei fiumi e riprodursi. Quindi abbiamo queste coste popolate da popolazioni che spesso e volentieri si radunano in banchi e compiono delle vere e proprie migrazioni e hanno dei comportamenti più o meno stagionali e, tra virgolette, tra moltissime virgolette, prevedibili. Infatti quello che siamo andati a fare è una vera e propria ricerca. La pesca è quasi secondaria all'interno di questo viaggio, perché per pescare le trote di mare fondamentalmente, prima di andare a pesca, c'è uno studio ossessivo delle condizioni meteo marine, e fondamentalmente, piuttosto che pescarle, bisogna trovarle le trote, e questa è stata la vera e propria difficoltà del nostro viaggio. So che Siamo arrivati sull'isola, abbiamo visto quanto è bella quest'isola, abbiamo visto le prime trotine e basta, abbiamo semplicemente scappottato. Abbiamo fatto il minimo indispensabile. Oggi ci siamo svegliati tardi. Condizioni meteo? Condizioni meteo quasi perfette. Lo spot lo vedremo tra poco, fra una mezz'oretta e cerchiamo di fare meglio di ieri. Cerchiamo di renderlo una giornata seria. Ora ce ne andiamo un po' a fanculo, quello lo posso dire. No, niente previsto. Niente, ora andiamo a provare un po' in punta là. Stamattina come è Guarda andata? là. Non farmi domande, qui è meglio non rispondere. Stamattina niente, ora niente, gli altri niente. Te hai fatto qualcosa ora? Ancora? Qualcosina esce. No dai, sono affranto, non ho parole per fare le riprese in questo momento. Dobbiamo prima sbloccare la situazione, poi possiamo parlare. Una giornata di pesca è, tra virgolette, fatica, ma è una fatica fisica che però ti toglie tanta fatica mentale che tu hai, no? Quindi
avere quelle 10 ore di pesca, seppur, ti ripeto, faticose, però ti torna indietro veramente tanto. Secondo giorno, finalmente stiamo trovando un po' di pesci. La taglia è ancora quella che è, ma sono dei proiettili d'argento bellissimi. Questo è un pesce proprio argentato, sta in mare da un po'. Super blancone. Dopo fra poco. Bello. Posto Svenborg, va bene. Anche se qua ci stanno due posti belli in culo. Sì, qua sulla costa ovest è bella, vero? Vabbè, comunque sono 10 minuti di macchina. Ah no, uno sta praticamente... Vabbè, qua mi sa che avete pescato. All'inizio diciamo che non è stato per niente facile trovare subito i pesci. Le condizioni cambiavano, i posti dove erano i pesci cambiavano e quindi magari dove abbiamo trovato i pesci un giorno non li trovavamo il giorno dopo ed è proprio questa cosa delle trote di mare che rende la ricerca estremamente insomma, divertente, interessante. A volte può essere anche frustrante, però nella pesca, insomma, dopo un po' che uno va a pesca diventa forse anche più la sfida di riuscire a capire questo ciclo naturale, come si svolge, dove si svolge e riuscire ad inserirsi in questo ciclo è la cosa più bella per noi pescatori. Culetti di gatti! Buongiorno, mamma mia, ma che fai? Mamma mia, che morbida! Giorno 3, si comincia. Estremamente in ritardo, ma si comincia. Grande Manni. Bravo Manni, ho visto una splesciatina. Grande Manni! Bravissimo! Bello! Questo fa il video. Manni, fa vedere al volo. No! No, così fregati. Che c'era, Rishi? Questa è una classica casetta per fare un po' di riti satanici sullo spot. Fatti vedere un secondo. Piccina! Non ce l'ho fatta. Il piatto tipico del viaggio è Freddo. farsi uno spot al freddo intero E cappottare. per un pesce. Per un Due slamate anche. Innanzitutto non abbiamo mai smesso di crederci. Anche quando abbiamo faticato a trovare i pesci che stavamo cercando, non abbiamo mollato. E devo ammettere che certe volte non è stato facile perché un pochino comunque ti destabilizza, come dicevi tu, quando uno parte per un viaggio di pesca ha molte aspettative e poi sai cos'è che quando
in un posto tu non ci puoi pescare praticamente mai, perché noi l'ultima volta che siamo stati in Danimarca è stata nel 2019, quindi sono passati 5 anni e tu hai 4 giorni per pescare lì. Da una parte lo sai che la pesca non è facile, i risultati non sono scontati, però dall'altra dentro di te lo brami proprio il pesce da portarti a casa in fotoricordo, perché quando ti ricapiterà di tornare là? Quando sarà la prossima volta che avrai l'occasione di poter metterti a caccia di trote di mare e catturare quei pesci? E quindi, se poi non è per forza, sì, catturarlo è importante, però anche riuscire a capire, anche toglierti quella soddisfazione di dire abbiamo trovato i pesci, abbiamo mosso i pesci giusti, li abbiamo visti, e poi sì, la grande soddisfazione, insomma, di prendere un pesce che ti fa cantare la frizione, che ti fa avere paura che lo perdi perché è il pesce giusto. Ero un po' teso, lo ammetto, ero un po' stressato, sicuramente avrò rotto anche le scatole un pochino ai miei compagni di pesca perché magari ero un po' spigoloso, diciamo, volevo assolutamente toccare una bella trota, venivo da un periodo di pesca in Italia un po' sfortunato dove avevo perso diversi pesci, avevo rotto un pesce molto importante, una grossa marmorata in un piccolo torrente, quindi avevo un bagaglio un po' pesantuccio, almeno io personalmente, che mi portavo dietro. E poi finalmente il terzo giorno c'è stato un momento, diciamo, favorevole in cui le condizioni sembravano perfette per uno spot sul quale ancora non eravamo stati da quando siamo arrivati, perché era uno spot sul quale avevo così tante aspettative che non volevo andarci con delle condizioni non giuste, perché poi se fossimo andati lì con le condizioni non giuste, magari non avessimo visto un pesce, ci sarebbe un po' sceso, come si dice a Roma, lo spot. E invece me lo sono tenuto, me lo sono covato lì, e quindi insomma tutta questa concomitanza di cose, siamo andati là sullo spot, abbiamo preso e siamo andati, abbiamo iniziato a pescare in questa flat pazzesca, poi con un cielo grigio, però quel grigio magico che ti fa ben sperare, proprio con l'aria quella un po', lo senti proprio nell'aria quando potrebbero muoversi i pesci. Abbiamo iniziato a pescare e dopo poco Emanuele ha subito incannato una bella trota che si è slamata, poi un'altra che si è slamata, e allora lì abbiamo capito ci sono i pesci grossi qui su, veramente abbiamo visto in 5 minuti più pesci grossi che fino a quel momento. Stavo proprio pensando, mo metto il 97, bravo Manni, bella! Bella Manni! Bella! Bravo! E infatti dopo poco Emanuele ne ha agganciata una che è rimasta in canna, un pesce bellissimo. Mi fermo qui. Eccolo. Dai, peschiamo. Non so, forse Forse è bravo Manni. Grande, bravissimo. Finito il tratto, Emanuele ne ha agganciata un'altra pazzesca, un maschio con un bel becco così, che ero contento e disperato allo stesso tempo quando l'ha presa, e si sente secondo me anche dalla mia voce come dico che pescione, perché ero contento che Emanuele avesse preso quel pesce, poi che gli ha dato mi sono proprio girato nel momento in cui li ha mangiato e ho visto proprio la mangiata forte, cioè deve essere stata una bomba in canna, un'emozione bellissima. Lo sapevo che là c'era, quando ho fatto la 60. Te riprendo io con questo. Calma, non gli andare troppo vicino. Madonna, che pescione! Che pescione! Bravo Manni! Madonna, che invidia! Che stecca! Cazzo, mi si aspetta! Invidia! Mitico! Vai Manni, rilascia sto pescione. Grazie Lisci, grazie.
E quindi abbiamo detto, vabbè, è inutile che ci andiamo a spostare, i pesci adesso grossi sembra che stiano qui, abbiamo rimontato tutta la baia e l'abbiamo rifatta. E quando l'abbiamo rifatta, subito, poco dopo che abbiamo iniziato, ne ho slamata un'altra grossa e lì proprio, niente, ero nero, proprio nero. Però a un certo punto, niente, ti devi mordere la lingua, ti devi mettere lì, devi continuare a crederci, a insistere. E infatti così ho fatto e per fortuna una ci è rimasta attaccata. Forse ci ho avuto un'altra mangiata, non sono sicuro. Sì. Oh, oh, Manni. Porco due. Cioè, almeno sta partendo dritta per dritta. Vieni, Manni. Mi ha mangiato 2 volte. Ti prego, non ti slamare. Ti prego. Manni, sbrigati, prendi il retino. È stato un combattimento pazzesco, veramente comunque un pesce tosto che non solo ha sfrizionato, ma anche poi quando è arrivata vicina comunque mi teneva lì inchiodato e certe volte provavo a tirarla ma sentivo che non veniva, poi sai quei momenti che sembrano infiniti, no? Che è pronta. Quando te lo dico io, aspettala. Madonna mia, il fianco tutta arrotolata. Ci sono, maledetta. Questa vuol dire che si è slamata e si è riallamata già chissà quante volte. Aspetta che l'alzo, Non andarci se sta sotto il pesce. Ti pareva che dovevamo fare un combattimento così tosto? Non potevi attaccarti dalla bocca. Spero che quanto... Aspetta, con calma perché credo sia proprio arrotolata, quindi... Oh, levati. Sta venendo da te. E poi alla fine è arrivata questa guadinata un po' così, perché giustamente Emanuele voleva anche riprendere tutta la scena che poi era il succo, insomma, del momento. Ma io questa la perdo adesso. Dai Manni, dai, alza il retino. Sì! Oh, grazie che mi hai sopportato, grazie, sì! Sono uscito il pesce e lì proprio rilascio di endorfine, tutto lo stress, sai, tutti i sentimenti un po' negativi sulla pesca se ne sono andati e fai pace un po' con i pesci quando catturi finalmente il tuo obiettivo. Il coronamento del viaggio. La proverbiale Danish Silverbomb, che animale incredibile, tutta argentata e grassissima, non riesco a tenerla, guardate che bestia, combattimento pazzesco, che bello, sono troppo contento, questo pesce l'ho desiderato, sono 5 anni che la desideravo. E alla fine quella poi è stata la trota più grande della vacanza, il nostro trofeo e devo ammettere che in questo caso ha fatto una fine che solitamente le trote che prendiamo non fanno mai e ce la siamo mangiata. No! Lo so io cos'è? È una sandilla. È un pesce ago, raga. No! Liscio! Andavo di là. Ma aspetta che lo vediamo. Dovevamo mettere Fammelo vedere. le cose che ha mangiato, aspetta. E abbiamo ricollegato che probabilmente quei pesci grossi erano saliti in quella flat dove c'era un substrato argilloso con delle piccole alghe filiformi che sono proprio l'habitat dei pesci ago. Per cacciare i pesci ago evidentemente in quella situazione c'erano delle condizioni molto favorevoli perché le trote cacciassero quei pesci ago. Una cosa che tu dici, cioè nel mare danese dove ci sono non si sa quante specie di ghiozzi, spinarelli, aringhe, gamberi di tutti i tipi, qualche verme d'acqua, adesso forse l'acqua era già un po' più calda, però quando è più fredda ci sono anche molti vermi d'acqua. Tu all'interno della pancia di una trota trovi esattamente solo quella specie lì, vuol dire che lei è andata lì molto probabilmente, poi sono tutte lucubrazioni che facciamo noi, però fa anche questo parte secondo me dell'essere pescatore, farsi queste cosiddette pippe mentali su quello che fanno i pesci.
Lei aveva solamente pesciago nello stomaco, quindi era salita lì per mangiare quello e chissà se le altre grosse trote che erano lì per lo stesso motivo. Secondo me sì, e questa cosa qui, devo dire, è stata una bella chicchetta in più a questa cattura, il fatto di aver trattenuto il pesce comunque gli ha dato un contesto, come dicevo prima, di chiusura del cerchio che secondo me è proprio la cosa più poetica della pesca. Alla fine quando uno ci mette tutto quell'impegno dalla pescata a tutto quello che c'è prima, la costruzione di esche pensate per quello, diciamo che coronare tutto quanto è proprio quello che si cerca e beh, mi sa che alla fine ci siamo riusciti. Impagabile soprattutto. Però una cosa che non mi aspettavo è il senso di libertà che ti può dare un viaggio del genere, così in macchina, dove esplori, vai un po' a zonzo nei spot che ti sembrano un po' più promettenti. Questo sì, questo è impagabile. Oggi abbiamo visto un sacco di pesci, pure pesci belli, pesci grossi, non per tutti, ma comunque siamo venuti e abbiamo trovato quello che cercavamo. Pesce. Bella. Vieni. Vai, man. Ciao. Oh, pesce, bella. Mamma mia come ho visto l'ombra che arrivava. Minchia, senti ragazzi. Un po' per la pancia. Disastro di vento, mamma mia, nella calma. Finalmente la mia prima piccola silver bomb danese. Snella ma forte. Condizioni climatiche estreme. Domattina sarà la stessa identica cosa, quindi si fa l'unica cosa che si può fare qua in Danimarca. Cazzo duro e peschiamo come dei bastardi. Abbiamo preso un cazzo, schiaffi. Una cosa che tu dici,